soffermati sull'arida sponda volti i guardi al varcato ticino tutti assorti nel nuovo destino certi in cor dell'antica virtù han giurato non fia che quest'onda scorra più tra due rive straniere non fia loco dove sorgan barriere tra l'italia e l'italia mai più l'han giurato altri forti a quel giuro rispondean da fraterne contrade affilando nell'ombra le spade che orlevate scintillano al sol già le destre hanno strette le destre già le sacre parole son porte o compagni nel letto di morte o fratelli sul libero suol chi potrà della gemina d'ora della bormida altanero sposa del ticino e dell'orba selvosa scherner l'onde confuse nel po chi stornargli del rapido mella e dell'olio le miste correnti chi ritogliergli i mille torrenti che la foce dell'adda versò quello ancor un agente ritorta potrà scindere in volghi spregiati nel ritroso degli anni e dei fatti risospingerla ai prischi dolor un agente che libera tutta o fiasserva tra l'alpe e il mare una darne di lingua d'altare di memorie di sangue e di cor con quel volto sfidato e dimesso con quel guardo atterrato ed incerto con che stassi un mendico sofferto per mercede nel suolo stranier stardo via in sua terra il lombardo l'altrui voglia era legge per lui il suo fato un segreto d'altrui la sua parte servire tacer o stranieri nel proprio retaggio torna italia e il suo suolo riprende o stranieri strappate le tende da una terra che madre non v'è non vedete che tutta si scote dal cenizio alla balza di scilla non sentite che infida vacilla sotto il peso dei barbari pie o stranieri sui vostri stendardi sta l'obbrobrio di un giuro tradito un giudizio da voi proferito va compagna all'iniqua tenso voi che a stormo gridaste in quei giorni dio rigetta la forza straniera ogni gente sia libera e pera della spada l'iniqua ragion se la terra ovi oppressi geneste preme i corpi dei vostri oppressori se la faccia destranei signori tanto amata vi parve in quei di chi va detto che sterile eterno sarei al lutto dell'italegenti chi va detto che ai nostri lamenti sarei a sordo quel dio che vudi sì quel dio che nell'onda vermiglia chiuse il rio che inseguiva estraele quel che in pugno alla maschia già ele pose il maglio ed il colpo guidò quel che è padre di tutte le senti che non disse al germano giammai va raccogli dove arato non hai spiega l'ugne l'italia ti do cara italia dovunque il dolente grido uscì del tuo lungo servaggio dove ancora dell'umano lignaggio ogni speme deserta non è dove già libertade è fiorita dove ancora nel segreto matura dove a lacrime un'altra sventura non c'è cor che non batta per te quante volte sull'alpe spiasti l'apparir d'un amico stendardo quante intendesti lo sguardo nei deserti del duplice mar ecco al fin dal tuo seno sbocciati stretti intorno ai tuoi santi colori forti armati dei propri dolori i tuoi figli sono sorti a pugnar oggi o forti sui volti baleni il furor delle menti segrete per l'italia si pugna vincete il suo fato sui brandi vi sta o risorta per voi la vedremo al convito dei popoli assisa più serva più vil più derisa sotto l'orrida verga starà o giornate del nostro riscatto o dolente per sempre colui che da lunge dal labbro d'altrui come un uomo straniero leudrà che a suoi figli narrandole un giorno dovrà dir sospirando io non c'era che la santa pittrice bandiera salutata quel di non avrà